Molto in alto, sopra la città, su un'alta colonna, sorgeva la statua del principe felice. Era tutta ricoperta di sottili foglie d'oro finissimo, per occhi aveva 2 splendidi zaffiri e un grande rubino rosso brillava sull'elsa della sua spada. Era davvero molto ammirata. «È bella come una banderuola segnavento», osservò uno dei consiglieri comunali, che desiderava farsi una reputazione di uomo dai gusti artistici. «Anche se non è altrettanto utile», aggiunse, temendo che qualcuno potesse considerarlo poco pratico, cosa che in realtà non era affatto. «Perché non puoi essere come il principe felice?» chiese una madre assennata al suo bambino, che stava piangendo perché voleva la luna. «Il principe felice non si sognerebbe mai di piangere per qualcosa». «Sono contento che esista almeno qualcuno al mondo che sia davvero felice», sussurrò un uomo deluso, mentre contemplava la meravigliosa statua. «Sembra proprio un angelo», dissero i bambini dell'orfanotrofio uscendo dalla cattedrale, coi loro luminosi mantelli scarlatti e i loro grembiuli bianchi e immacolati. «Come fate a saperlo?» disse l'insegnante di matematica. «Non ne avete mai visto uno?» «Oh, invece sì, nei nostri sogni», risposero i bambini. L'insegnante di matematica aggrottò la fronte e assunse un'aria molto severa, perché non approvava che i bambini avessero dei sogni. Una notte, sopra la città, volò una piccola rondine. I suoi amici erano partiti per l'Egitto 6 settimane prima, ma lei era rimasta indietro perché si era innamorata del più bel giunco che si fosse mai visto. L'aveva incontrato all'inizio della primavera, mentre inseguiva lungo il fiume una grande falena gialla, ed era stata così attratta dalla sua vita sottile che si era fermata a parlargli. «Vuoi che ti ami?» disse la rondine, che amava andare subito al punto. Il giunco si inchinò profondamente. E allora la rondine prese a volargli intorno, sfiorando l'acqua con le ali e creando increspature d'argento. Questo era il suo corteggiamento e durò per tutta l'estate. «È una passione ridicola», garrivano le altre rondini. «Non ha denaro e ha troppi parenti». E in effetti il fiume era pieno di giunchi. Poi arrivò l'autunno e tutte le rondini partirono. Dopo la loro partenza, la rondine si sentì sola e cominciò a stancarsi del suo amato. «Non c'è dialogo», disse, «e temo che sia un po' civetta, perché flirta continuamente col vento». E in effetti, ogni volta che il vento soffiava, il giunco gli dedicava sempre gli inchini più aggraziati. «È molto casalingo», continuò, «mentre io amo viaggiare e di conseguenza anche il mio compagno dovrebbe amare i viaggi». «Vuoi venire via con me?» gli chiese infine. Ma il giunco scosse il capo. Era troppo legato alla propria casa. «Ti sei preso gioco di me?» gridò lei. «Io parto per le piramidi. Addio!» E volò via. Volò per tutto il giorno e al calare della notte arrivò in città. «Dove mi fermerò?» disse. «Spero che la città abbia un posto adatto». Poi vide la statua sulla grande colonna. «Mi fermerò lassù», esclamò. «È un posto magnifico, con tanta aria fresca». E si posò proprio tra i piedi del principe felice. «Ho una camera da letto d'oro», disse piano tra sé e sé, guardandosi intorno, e si preparò per andare a dormire. Ma proprio mentre stava infilando la testa sotto l'ala, una grossa goccia d'acqua le cadde addosso. «Che strano!» esclamò. «Non c'è una sola nuvola in cielo, le stelle sono limpide e splendenti, eppure piove». Il clima del nord Europa è davvero terribile. Al giunco piaceva la pioggia, ma era soltanto egoismo il suo. Poi cadde una seconda goccia. «A che serve una statua se non riesce neanche a ripararti dalla pioggia?» disse. «Mi sa che devo cercarmi un buon comignolo». E decise di andarsene. Ma prima ancora che potesse aprire le ali, cadde una terza goccia.
Alzò gli occhi e vide... che cosa vide? Gli occhi del principe felice erano pieni di lacrime e lacrime scorrevano lungo le sue guance dorate. Il suo volto era così bello al chiaro di luna che la piccola rondine fu subito mossa a pietà. «Chi sei?» «Sono il principe felice». «E allora perché piangi?» domandò la rondine. «Mi hai completamente inzuppata». «Quando ero vivo e avevo un cuore umano», rispose la statua, «ignoravo cosa fossero le lacrime, perché vivevo nel palazzo di Sanssouci, dove al dolore non è permesso entrare. Di giorno giocavo con i miei compagni nel giardino e la sera guidavo le danze nella grande sala. Intorno al giardino correva un muro altissimo, ma non mi sono mai curato di chiedere che cosa ci fosse oltre. Tutto ciò che mi circondava era bello. I miei cortigiani mi chiamavano il principe felice, e felice lo ero davvero, se il piacere può essere chiamato felicità. Così vissi e così morii. E ora che sono morto, mi hanno collocato quassù, così in alto, che posso vedere tutta la bruttezza e tutta la miseria della mia città. E benché il mio cuore sia fatto di piombo, non posso fare a meno di piangere». «Come? Non è d'oro massiccio?» disse tra sé la rondine. Era troppo educata per fare commenti personali ad alta voce. «Molto lontano da qui», continuò la statua con una voce bassa e musicale, «in una piccola strada c'è una povera casa. Una delle finestre è aperta e attraverso quell'apertura vedo una donna seduta a un tavolo. Il suo volto è magro e segnato dalla fatica. Le sue mani sono grandi, arrossate e punte dagli aghi perché fa la sarta. Sta ricamando fiori della passione su un abito di raso che la più graziosa delle damigelle della regina indosserà al prossimo ballo di corte. In un letto, in un angolo della stanza, giace suo figlio malato. Ha la febbre e chiede delle arance. Sua madre non ha nulla da offrirgli se non acqua del fiume, e perciò lui piange. Rondine, rondine, piccola rondine, non porteresti alla donna il rubino che è sull'elsa della mia spada? I miei piedi sono fissati a questo piedistallo e non posso muovermi». «In Egitto mi aspettano», disse la rondine. «I miei amici volano su e giù lungo il Nilo e conversano con i grandi fiori di loto. Presto andranno a dormire nella tomba del grande re. Il re è là, nel suo sarcofago dipinto, è avvolto in lino giallo ed è imbalsamato con spezie. Attorno al collo porta una collana di giada verde pallido e le sue mani sono come foglie appassite». «Rondine, rondine, piccola rondine», disse il principe, «non resterai con me una notte e non sarai il mio messaggero? Il bambino ha tanta sete e la madre è così triste». «Non credo mi piacciono i bambini», rispose la rondine. «L'estate scorsa, quando stavo in riva al fiume, c'erano 2 ragazzi maleducati, i figli del mugnaio, che mi lanciavano sempre pietre. Naturalmente non mi colpirono mai, noi rondini vogliamo troppo bene per questo, e inoltre appartengo a una famiglia famosa per la sua agilità. Però è stata comunque una mancanza di rispetto». Ma il principe felice sembrava così triste che la piccola rondine si impietosì. «Qui fa molto freddo, ma resterò con te per una notte e sarò il tuo messaggero». «Grazie, piccola rondine», disse il principe. Allora la rondine staccò il grande rubino dalla spada del principe e volò via con la gemma nel becco, sopra i tetti della città. Passò accanto alla torre della cattedrale, dove erano scolpiti angeli di marmo bianco. Passò accanto al palazzo e udì il suono delle danze. Una bellissima ragazza uscì sul balcone col suo innamorato. «Che meraviglia le stelle», le disse lui, «e quanto è meravigliosa la forza dell'amore». «Spero che il mio abito sia pronto in tempo per il ballo di Stato», rispose lei. «Ho ordinato che vi ricamassero dei fiori della passione, ma le sarte sono così pigre». La rondine sorvolò il fiume e vide le lanterne appese agli alberi delle navi. Sorvolò il ghetto
e vide i vecchi ebrei contrattare tra loro e pesare il denaro su bilance di rame. Infine arrivò alla povera casa e guardò all'interno. Il bambino si agitava febbricitante nel letto e la madre si era addormentata dalla stanchezza. La rondine saltò dentro e posò il grande rubino sul tavolo, accanto al ditale della donna. Poi volò dolcemente intorno al letto, rinfrescando la fronte del bambino con le ali. «Come mi sento fresco», disse il bambino. «Devo stare meglio». E sprofondò in un sonno ristoratore. Allora la rondine tornò dal principe felice e gli raccontò ciò che aveva fatto. «È curioso», osservò, «ma ora sento piuttosto caldo, anche se fa tanto freddo». «È perché hai compiuto una buona azione», disse il principe. La piccola rondine si mise a riflettere e poi si addormentò. Riflettere le faceva sempre venir sonno. Quando spuntò il giorno, la rondine volò giù al fiume e fece il bagno. «Che fenomeno straordinario», disse il professore di ornitologia passando sul ponte. «Una rondine in inverno». E scrisse una lunga lettera sull'argomento al giornale locale. Tutti la citarono. Era piena di parole che non riuscivano a capire. «Stanotte parto per l'Egitto», disse la rondine, ed era di ottimo umore all'idea. Aveva visitato tutti i monumenti pubblici ed era rimasta a lungo in cima al campanile della chiesa. Ovunque andasse, i passeri cinguettavano tra loro. «Che ospite distinto!» E lei si divertiva moltissimo. Quando infine sorse la luna, tornò dal principe felice. «Hai qualche commissione per l'Egitto?» chiese. «Io sto per partire». «Rondine, rondine, piccola rondine, non resterai con me ancora una notte?» «Mi aspettano in Egitto. Domani i miei amici voleranno fino alla seconda cateratta. Lì il cavallo dei fiumi riposa tra i canneti e su un grande trono di granito siede il dio Mennone. Per tutta la notte osserva le stelle e quando appare la stella del mattino lancia un unico grido di gioia. Poi torna al silenzio. A mezzogiorno i leoni gialli scendono a bere sulla riva del fiume. I loro occhi sono verdi come il berillo e il loro ruggito è più forte del fragore della cateratta». «Rondine, rondine, piccola rondine», disse il principe. «Molto lontano, dall'altra parte della città, vedo un giovane in una soffitta. È curvo sopra una scrivania coperta di fogli e accanto a lui, in un bicchiere, c'è un mazzetto di violette appassite. I suoi capelli sono castani e ricci, le sue labbra rosse come un melograno e i suoi occhi grandi e sognanti. Sta cercando di terminare un'opera teatrale per il direttore del teatro, ma ha troppo freddo per continuare a scrivere. Nel camino non c'è fuoco e la fame lo ha fatto svenire. «Resterò con te ancora una notte», disse la rondine, che aveva davvero un buon cuore. «Devo portargli un altro rubino?» «Ahimè, non ho più rubini», disse il principe. «Mi restano soltanto gli occhi. Sono fatti di rari zaffiri portati dall'India 1000 anni fa. Strappane uno e portaglielo. Lo venderà a un gioielliere, comprerà cibo e legna da ardere e potrà terminare la sua opera». «Caro principe», disse la rondine, «non posso farlo», e scoppiò a piangere. «Rondine, rondine, piccola rondine, fa ciò che ti comando». Così la rondine strappò uno degli occhi del principe e volò verso la soffitta del giovane. Entrare fu facile perché c'era un'apertura nel tetto. Si infilò attraverso quel varco e si trovò nella stanza. Il giovane aveva il volto nascosto tra le mani, quindi non sentì il battito delle sue ali. E quando alzò lo sguardo, vide il magnifico zaffiro posato tra le violette appassite. «Comincio ad essere apprezzato», esclamò. «Questo viene certamente da qualche grande ammiratore. Ora potrò finire la mia opera». E apparve molto felice. Il giorno seguente la rondine volò al porto, si posò sull'albero maestro di un grande vascello e osservò i marinai che con delle funi tiravano fuori dalla stiva dei grossi forzieri. «Oh, Issa!»
gridavano ogni volta che un forziere raggiungeva il ponte. «Io parto per l'Egitto!» gridò la rondine, ma nessuno le prestò attenzione. Così, quando sorse la luna, tornò dal principe felice. «Sono venuta a salutarti», disse. «Rondine, rondine, piccola rondine», disse il principe, «non resterai con me ancora una notte?» «Ormai è inverno», rispose la rondine, «e presto arriverà la neve gelida. In Egitto il sole scalda le verdi palme e i coccodrilli giacciono nel fango e si guardano attorno pigramente. I miei compagni stanno costruendo un nido nel tempio di Baalbek e le colombe rosa e bianche li osservano, tubando tra loro. Caro principe, devo lasciarti, ma non ti dimenticherò mai e la prossima primavera ti porterò 2 splendidi gioielli da mettere al posto di quelli che hai donato. Il rubino sarà più rosso di una rosa rossa e lo zaffiro sarà blu come il mare. Nella piazza qui sotto, disse il principe, c'è una piccola venditrice di fiammiferi. Le sono caduti nel rigagnolo e si sono rovinati tutti. Se non porterà a casa del denaro, suo padre la picchierà e adesso sta piangendo. Non ha scarpe né calze e il suo piccolo capo è scoperto. Strappami l'altro occhio e portaglielo, così suo padre non la picchierà. Rimarrò con te ancora una notte, disse la rondine, ma non posso toglierti l'altro occhio, diventeresti completamente cieco. Rondine, rondine, piccola rondine, disse il principe, fa ciò che ti comando. Così la rondine strappò il secondo occhio del principe e volò via con la gemma. Piombò accanto alla bambina e lasciò lo zaffiro nel palmo della sua mano. «Che bel pezzetto di vetro!» esclamò la piccola e corse a casa, ridendo. Quando la rondine tornò dal principe, disse: «Ora sei cieco, perciò resterò sempre con te». «No, piccola rondine, devi andare in Egitto». «Resterò sempre con te», rispose la rondine, e quella notte dormì ai piedi del principe. Per tutto il giorno seguente rimase appollaiata sulla sua spalla e gli raccontò storie di terre lontane. Gli parlò degli ibis rossi, schierati in lunghe file sulle rive del Nilo mentre catturano pesci dorati col becco, della Sfinge, antica quanto il mondo, che vive nel deserto e conosce ogni cosa, dei mercanti che camminano lentamente accanto ai loro cammelli tenendo in mano collane d'ambra, del re delle montagne della luna, nero come l'ebano, che adora un enorme cristallo, del grande serpente verde che dorme in una palma e ha 20 sacerdoti che lo nutrono con focacce al miele, e dei pigmei che navigano su un grande lago a bordo di enormi foglie piatte e sono sempre in guerra con le farfalle. «Cara piccola rondine», disse il principe, «mi racconti cose incredibili, ma più incredibile di ogni altra cosa è la sofferenza degli uomini e delle donne. Non esiste mistero più grande della miseria. Vola sulla mia città, piccola rondine, e raccontami ciò che vedi». Così la rondine volò sopra la grande città e vide i ricchi festeggiare in case maestose, mentre i mendicanti sedevano davanti ai cancelli. Volò nei vicoli più oscuri e vide i volti pallidi dei bambini affamati che fissavano con sguardo vuoto le strade nere. Sotto l'arco di un ponte, 2 fanciulli dormivano stretti l'uno all'altro nel tentativo di scaldarsi. «Quanta fame abbiamo», dicevano. «Non potete stare qui», gridò una guardia, e i 2 bambini dovettero andarsene, sotto la pioggia. La rondine tornò dal principe e gli raccontò tutto ciò che aveva visto. «Sono ricoperto d'oro fino», disse il principe. «Devi staccarlo foglia per foglia e distribuirlo ai miei poveri. I vivi credono sempre che l'oro possa renderli felici». Così la rondine staccò una dopo l'altra le sottili foglie d'oro, finché il principe felice divenne grigio e spento. Foglia dopo foglia
portò l'oro ai poveri e i volti dei bambini si fecero più rosei. Ridevano e giocavano per strada. «Adesso abbiamo il pane!» gridavano. Poi arrivò la neve e dopo la neve il gelo. Le strade sembravano d'argento, tanto erano luminose e scintillanti. Lunghi ghiaccioli, simili a pugnali di cristallo, pendevano dalle grondaie delle case. Tutti andavano in giro avvolti nelle pellicce e i bambini indossavano berretti scarlatti e pattinavano sul ghiaccio. La piccola Rondine sentiva sempre più freddo, ma non voleva abbandonare il principe. Gli voleva troppo bene. Raccoglieva briciole davanti alla porta del fornaio quando questi non guardava e cercava di scaldarsi sbattendo le ali. Alla fine, però, capì che stava per morire. Trovò appena la forza di volare ancora una volta fino alla spalla del principe. «Addio, caro principe», mormorò. «Mi permetti di baciarti la mano?» «Sono felice che tu parta finalmente per l'Egitto, piccola Rondine», disse il principe. «Sei rimasta qui troppo a lungo, ma devi baciarmi sulle labbra, perché ti voglio bene». «Non è in Egitto che sto andando», disse la Rondine. «Sto andando alla casa della morte, perché la morte è la sorella del sonno, non è vero?» E baciò il principe felice sulle labbra. Poi cadde morta ai suoi piedi. Proprio in quel momento uno strano rumore risuonò all'interno della statua, come se qualcosa si fosse rotto. Il fatto è che il cuore di piombo si era spezzato in due. Doveva fare davvero un freddo terribile. La mattina seguente il sindaco passeggiava nella piazza in compagnia dei consiglieri comunali. Passando vicino alla colonna guardò verso la statua. «Perbacco! Com'è malandato il principe felice!» «Davvero molto malandato!» gridarono i consiglieri comunali, che erano sempre d'accordo col sindaco, e salirono a osservare la statua da vicino. «Il rubino è sparito dall'elsa della spada, gli occhi non ci sono più e non è più dorato», disse il sindaco. «A dire il vero, non è molto meglio di un mendicante». «Non è molto meglio di un mendicante», ripeterono i consiglieri. «E qui ai suoi piedi c'è addirittura un uccello morto», continuò il sindaco. «Dobbiamo assolutamente emanare un'ordinanza che proibisca agli uccelli di morire qui». E il segretario comunale prese nota della proposta. Così fecero abbattere la statua del principe felice. «Dal momento che non è più bello, non è più utile», disse il professore di arte dell'università. Poi la statua venne sciolta in una fornace e il sindaco convocò il consiglio per decidere cosa fare del metallo. «Naturalmente dovremo avere un'altra statua», disse. «Una statua che raffiguri me!» «Che raffiguri me!» disse ciascuno dei consiglieri comunali e iniziarono tutti a litigare tra loro. L'ultima volta che ne sentii parlare, stavano ancora litigando. «Che cosa strana», disse il sovrintendente della fonderia. «Questo cuore di piombo spezzato non vuole proprio saperne di sciogliersi nella fornace. Dovremmo buttarlo via». E così lo gettarono via, proprio lì dove giaceva anche la Rondine. «Portami le due cose più preziose della città», disse Dio a uno dei suoi angeli. E l'angelo gli portò il cuore di piombo e l'uccellino morto. «Hai scelto saggiamente», disse Dio, «perché nel giardino del paradiso questo piccolo uccello canterà per sempre e nella mia città d'oro il principe felice mi loderà in eterno».